Vai, dott'a fermata, va, va, va. Ma tieniamo più stretto che se ti partono qui... Vai piano, mamma mia. Anche gli occhiali da sole. Oh doppi, scusami, eh. Abbi pietà. Vai piano. Vai piano. Amore, devi battere la sella. Devi battere la sella. Uno, due. Vai piano. Oh. Oh. Vieni dalla sua padrona, vedi? Vieni piano piano. Oh. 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 Vai piano. Vai piano. Oh, ma è che vieni qui? vieni dalla mamma questo è il commento ora fai un po di passo perché deve asciugare sembri un fantino un fantino professional vieni da me amore ho povato il polino fai un po' oh vai piano vuoi provare l'ebbrezza di fare un volo? è sudato come una oncosa non cammini se lo mandi a trotto per forza deve riposarsi mi devi un po' sudato più giù amore è più giù more è più giù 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 si asciuga mamma la testa non te l'ho mai presa ho preso doppio vieni che viene dalla mamma viene dalla mamma bimbo non corre però perché però potrebbe essere qua forse vai vai andiamo là piano piano oh shhh oh more devi battere la siena guarda uno due te le allungo quando rimonti la prossima volta te le metto a posto vuoi scendere? oh ma cosa ha fatto? basta basta che ti fai del male